Per ogni pass sbagliato ce ne sarà uno in più che cairà in duca. Ogni fairway che ho mancato mi ha portato a colpire il drive sempre più dritto. Ogni ostacolo che ho centrato ha aumentato le mie motivazioni. Gli errori ci migliorano. L'occasione troppo importante. Open Italia. Open Your Mind. Circo del Golf Torino La Mandria, 28-31 agosto.